Eccoci qua, eccoci al punto. Naturalmente siamo collegati con Marco Lenna, sindaco di Forni di Sotto. Benvenuto sindaco. Buongiorno, grazie, buongiorno a Bene, tutti quanti. che tempo fa là? Brutto, brutto. Insomma, Pioggia, stiamo aspettando adesso il primo calore della primavera che arrivi, quindi... vabbè, boh, speriamo dai che cambia un poco. Invece che tempo fa in giunta? Mi pare che ha cambiato vice sindaco, no? È stata una scelta politica, organizzativa, di che tipo, No, sindaco? era una scelta che derivava già dall'inizio della formazione della prima giunta. Si era sempre detto dall'inizio che avremmo cercato di fare una turnazione, avevamo posto il limite di 2 anni e mezzo, in realtà sono passati più di 2 anni e mezzo e a questo punto abbiamo deciso che l'assetto è rimasto invariato in questione di deleghe, è cambiata solo la parte del vice sindaco, a cui è stato dato a Lorenzo Antoniutti, che è diciamo anche il ragazzo che è quello che ha preso la maggior parte di voti di preferenze durante le elezioni, è stato il primo dei votati. E semplicemente è stato un cambio programmato a cui chiaramente tutta la fiducia anche nel vice sindaco, ex vice sindaco Giancarlo Dose rimane inalterata, C'è insomma. stata È una questione. una staffetta prevista, insomma, ecco. Sì, è una staffetta prevista anche per far maturare in questa esperienza un ragazzo giovane che si è dato tanto per il paese e che rappresenta il futuro, insomma. Bene, allora il futuro anche di Forlì di Sotto passa anche per il bilancio, no? Com'è la storia del bilancio lì? Le tasse, i tributi, poi anche investimenti che avete previsto in sostanza, sindaco. Ma allora, non è da negare il fatto che comunque rispetto alla situazione del Covid, dove avevamo avuto una serie di aiuti da parte dello Stato in termini di contribuzione, negli anni precedenti eravamo riusciti a mantenere sotto controllo la parte della tassazione. Quest'anno abbiamo sempre erogato una grande parte dei fondi per diminuire le aliquote IMU e anche le aliquote della Tari, però chiaramente ci saranno degli aumenti perché i fondi che lo Stato aveva erogato adesso non ci sono più. Quello che preoccupa in realtà è il costo dell'energia, perché per fortuna come comune abbiamo le spalle molto larghe dal punto di vista economico, però abbiamo visto che già nel primo bimestre solo di corrente elettrica per il comune di Forni di Sopra c'è arrivata una bolletta da 45.000 euro. Sì, insomma, preoccupa anche per l'economia in generale, no? Perché evidentemente c'è anche un problema anche di economia, perché se aumentano i prezzi la gente in qualche modo deve lavorare e non sempre è nelle condizioni di pagare bollette, insomma, incide molto sulla vita, insomma, anche della cittadina vostra. Sicuramente incide molto e teniamo conto che comunque la nostra è una cittadina che per il 90% ha vocazione turistica, quindi fare anche i conti con una stagione turistica dove i prezzi oggettivamente non è che puoi farli schizzare dall'oggi al domani a livello economico perché non saresti più competitivo e quindi abbiamo necessità di trovare un sistema per calmierare. L'amministrazione adesso interverrà sulla rete di teleriscaldamento con circa 500.000 euro di investimenti per ampliare la rete in modo da far attaccare più persone possibili e più attività possibili alla rete di teleriscaldamento con un risparmio rispetto all'area propanata del 50% rispetto alla bolletta attuale, che non è Sì. poco. E in più stiamo presentando insieme a Forni di Sotto un progetto Green Energy Park per riuscire a diventare due comuni autonomi dal punto di vista energetico. Quindi presenteremo sui vari progetti europei e sul PNRR tutta una serie di progettazioni in questo senso. Ecco, quindi sul piano di ripresa e resilienza, sul piano nazionale, voi avete un progetto ben preciso, insomma, mi pare capire, quindi bene. Sì, noi abbiamo pensato di fare non solo un progetto sul piano di resilienza, ma anche sui progetti europei. Sui progetti europei ci stiamo spingendo nella nuova tecnologia dell'idrogeno verde, dato dalle biomasse e dato dalla corrente elettrica prodotta dalle biomasse, e quindi avere una trazione dei mezzi pubblici ad idrogeno.
non è più ormai una cosa lontana, ma è una cosa abbastanza vicina come tipo di investimento. Oltre a questo abbiamo pensato tutto alle CER, alle comunità energetiche, e quindi a una serie di risparmi sulle correnti elettriche, sulla gestione degli impianti, sulla gestione delle linee. Quindi stiamo lavorando in questo senso qua e penso che tra la fine di questo mese e il prossimo inizieremo a presentare le prime linee di finanziamento. Ecco, Sindaco, io sto chiedendo ultimamente un momentino, anche visto che il contesto è questo, c'è anche qualche questione, qualche mal di pancia sulla sanità regionale, no? Cosa ne pensa il Sindaco di Forni di Sotto? La sanità sta attraversando un momento anche straordinario, no? Perché insomma, tra la pandemia, una cosa e l'altra, c'è un po' di problemi di personale, insomma, cosa ne pensa? Perché ne parlerete fra i sindaci, no? Penso. Allora, diciamo che la questione in cui c'è stata proposta a tutti i sindaci in assemblea questo progetto diciamo, di ampliamento della parte sanitaria, cioè, ci fa piacere perché sono comunque 140 milioni di euro di investimenti e quindi è una cosa interessante. Il problema è che non si è capito, è ancora farraginoso, il contenuto di questo progetto. Cioè abbiamo creato una bellissima scatola, all'interno di questa scatola non capiamo il contenuto. Oppure, o meglio in questo caso, quali sono i tipi di servizi. Perché ospedale di comunità vuol dire tutto, non vuol dire niente. Se ospedale di comunità intendiamo un grande policlinico dove tu vai a fare le visite ambulatoriali e fai alcune prestazioni, forse non è il caso. Se invece noi pensiamo ad un ospedale che possa intervenire magari anche a livello chirurgico sulle cose un po' meno gravi, ma però c'è un punto di assistenza, è un altro fattore. Di certo una cosa in questo piano, l'ho capita molto bene, di cui noi abbiamo fatto anche una delibera consigliare e l'abbiamo mandata al Presidente della Regione, al Vicepresidente e al Direttore Dennis Caporale, dicendo che una cosa che ci ha lasciato amareggiati e veramente un po' così sconfusionati è il fatto che noi come Forni di Sopra siamo il paese a vocazione turistica, siamo il più lontano dal punto di arrivo di Tolmezzo, non abbiamo la guardia medica notturna perché è pensata come una guardia medica notturna itinerante. E inoltre a questo c'è stata tolta la guardia medica turistica che attualmente è pagata dalle casse comunali. Cioè il comune dà vitto alloggio nel periodo estivo e una parte nel periodo invernale, quando riusciamo a trovarla perché non è così semplice, la paghiamo perché possa sopperire a quelle ore in cui il medico di base non riesce a seguire, perché tenete conto che passiamo da 1000 a 7000 abitanti a Forni, quindi quando abbiamo 7000 abitanti il medico di base spesso fisicamente da solo non riesce a seguire tutto quanto. E quindi abbiamo mandato un appello che voleva essere un appello propositivo per due cose. Uno, che la guardia medica rimanga fissa nel paese e secondariamente noi avevamo un'ambulanza fissa insieme alla Croce Rossa italiana che ci permetteva di fare un trasporto d'urgenza a Tolmezzo. Noi abbiamo richiesto la possibilità di attivare una cosa del genere, non perché dobbiamo essere noi la dama bianca in mezzo alle montagne, ma perché oggettivamente tra Tolmezzo e Forni di Sopra ci vogliono 45-50 minuti in arrivo e 50 minuti per tornare giù. Sappiamo benissimo che l'elicottero in alcune ore o condizioni meteorologiche Non può non viaggiare. lavora, non è attivo. E mi immagino solo a pensare quando c'è la neve, se invece di un'ora quanto possa stare l'ambulanza tra andare e tornare. Sì, è evidente che la situazione va monitorata, va vista anche con una certa urgenza, no? Poi c'è la questione dei profughi anche, ne avete qualcuno da voi oppure vi state attrezzando? Sicuramente qualche privato avrà accolto, no? Come in tutti i comuni nostri. No, c'è un privato che ha già una famiglia in arrivo. Noi abbiamo dato una pseudo disponibilità, però vorremmo capire anche lì
un po' la situazione, perché guardate, io ho visto la convenzione che il prefetto ha mandato a tutti i comuni. È una convenzione che è difficile da gestire dal punto di vista comunale, per una serie di adempimenti che dobbiamo fare e che oggettivamente come comuni non siamo attrezzati, non abbiamo la capacità di farlo. Chiaramente in un momento del genere la solidarietà è ampia, noi siamo disposti a fare qualsiasi tipo di ragionamento e a lavorarci sopra. Alcuni privati, come dicevo prima, una famiglia è già arrivata, è già in cura, però bisogna un attimino anche lì non sempre calare le cose dall'alto, ma trovarsi un attimino in uno storming, un brainstorming e capire che cosa bisogna fare in maniera oggettiva. Insomma, un po' più di collaborazione e coordinamento. E adesso puntate tutto sulla stagione, diciamo, sulla bella stagione, no? Perché a Forlì si viene per sciare, si viene anche per fare un po' di relax, ma durante i mesi estivi, insomma, è una goduria, come si dice alla zona, no? Sì. Beh, diciamo che abbiamo avuto una stagione un po' paradossale, nel senso che abbiamo avuto un po' meno, circa un 4% in meno di presenze turistiche, però le presenze che abbiamo avuto hanno speso molto di più perché abbiamo avuto un cambio tipologico di turismo, quindi non abbiamo avuto più i gruppi, ma abbiamo avuto un grande turismo di famiglia e questo ci ha portato a livello economico dei benefici pur avendo qualche presenza in meno. Dal punto di vista estivo, adesso abbiamo un coordinamento con la rete d'impresa e con le varie associazioni del paese, proprio perché vogliamo partire con una stagione estiva molto importante. Quest'anno la novità è il Gravity Park sul Varmost con delle piste nuove, quindi scendono giù con le biciclette da downhill, qualcosa di importante che ha fatto un richiamo a livello quasi direi europeo, perché sono stati francesi, austriaci, sloveni a correre queste piste e in più abbiamo puntato moltissimo sui ristori in quota dove con le camminate, con la possibilità di vivere all'aria aperta si può arrivare in quota e trovare comunque un ristoro adeguato all'altezza. Bene, allora tutti a Forlì di sotto perché insomma ci sono delle novità. Sopra, scusa, allora innanzitutto perché tu sei stato anche sindaco di Forlì di Sotto, no? Sì, esatto. Quindi esatto, insomma ti manca solo un altro forno e poi è finita tutta la storia. Bene, allora... Mi alzo di quota, sì. Mi correggo, ho sbagliato io, Forni di Sopra. Allora, caro Marco, grazie per la partecipazione, naturalmente alla prossima e tutti a Forni di Sopra. Grazie infinito, un abbraccio a tutti voi.